guarda che ci stai. Guarda che pensano alla cosa te. Perché non mangiano quello qui? Tutti si parla, come vanno a attaccare quello? Io ci mangiano nemmeno. Senta chi ti prende. Quindi sono figli dichiarati. Non stanno a vedere che ci ha preso, perché prima non sapevano. Vabbè, che sta la favola